E allora in avvio di puntata torniamo subito a San Donà di Piave, dove nei giorni scorsi si è svolta la quarta edizione di Terre Volute Festival della Bonifica, evento organizzato dall'Università di Padova e da Ambi Veneto per comunicare il valore culturale ed economico delle terre di bonifica. Di particolare rilievo gli appuntamenti scientifici, i momenti congressuali che hanno consentito di approfondire temi importanti legati all'uso e alla valorizzazione della risorsa idrica. Allora cominciamo subito dal convegno sul riuso delle acque reflue depurate in agricoltura, sfide, cautele e opportunità. E vediamo le interviste che ha raccolto per noi Andrea Marcato. Il riuso delle acque reflue è un argomento che sta avvenendo di molta attualità, visto anche la direttiva europea che ne prevede l'entrata in vigore nel 2023. Una volta tanto anche il Paese Italia, grazie allo stimolo dei consorzi di bonifica, si approccia a questa normativa in tempi utili per discuterla ed applicarla nel miglior dei modi. Secondo il mio punto di vista è sicuramente un'occasione. Andrà ben regolamentata, studiata e poi monitorata, perché stiamo parlando di riuso di acque che non sono piovane, quindi d'altra parte però abbiamo di fronte l'esperienza che ha fatto Israele, che da zero acqua piovana riesce con il riuso delle reflue a creare un piccolo giardino dove c'era deserto. È un tema estremamente importante, di attualità. Siamo di fronte a una direttiva comunitaria che si sta concretizzando e la problematica pone i consorzi di bonifica con un'attenzione molto alta. Nei nostri canali confluiscono le acque reflue delle urbanizzazioni, dei depuratori, e l'agricoltura di questa acqua ne fa un uso importante. La qualità di queste acque e il rapporto con l'acqua che preleviamo dai fiumi è estremamente importante. È un'evoluzione, dobbiamo stare molto attenti affinché le acque reflue non vengano sdoganate come uno dei problemi di quantità e non di qualità, ed è una delle cose che poniamo molta attenzione, perché l'acqua che scorre nei canali la utilizziamo poi per l'irrigazione. Il ruolo di Ambi e della bonifica nel nostro paese è un ruolo che appunto ha una storia che noi oggi dobbiamo recuperare, perché sono dei veri e propri custodi di territori strappati all'abbandono, in cui si sono regolati natura e uomo, e quindi attività agricola in questo caso, ma una bonifica integrata. Quindi questa è l'eredità che noi dobbiamo prendere, che ha 100 anni come abbiamo sentito oggi, e dobbiamo portarla nel domani. La portiamo con le risorse che ci sono a disposizione, con l'attenzione che oggi c'è fortunatamente per l'ambiente e con la ricerca. Il partner dell'università ci dice che tutto questo si deve legare, intrecciare, per dare pienezza ad una parola che oggi è molto di moda, che però bisogna riempire, e credo che questi attori possano farlo anche molto concretamente con i piedi per terra, che è quella della sostenibilità, altrimenti rimangono parole. Qui noi oggi possiamo comprendere veramente come la sostenibilità abbia un senso, e il recupero dell'acqua, grande dimenticata normalmente dai piani. Parlano gli agricoltori, parlano di acqua, è molto significativo. Dobbiamo avere un approccio integrato, proprio come la bonifica, e lavorare insieme istituzioni con istituzioni. In questo senso Ambi è una vera e propria istituzione. Un altro convegno molto importante è stato quello dedicato al deflusso ecologico, dalla teoria alla pratica, opportunità e criticità per il fiume e il territorio. Vediamo cosa è emerso. Il deflusso ecologico, che sostituisce con normativa il flusso minimo vitale, è sicuramente un'occasione di confronto.
può essere un grosso problema per i nostri territori, in particolare per il Veneto e per il nord-est, perché è una normativa che è stata tarata sui grandi paesi nord europei. Noi viviamo in un territorio che è praticamente tutto artificiale, tutto creato, innervato di torrenti e fiumi, canali, con acqua che è stata portata sul territorio per poter creare la vita in questi territori. Ecco, è tutt'altro rispetto a quel che prevede la normativa, diciamo, dal come nasce, dai presupposti da cui nasce la normativa. Quindi stiamo cercando di porre l'attenzione appunto della comunità europea sul fatto che noi siamo un caso particolare e che vengano prese in considerazione con i dovuti studi e i dovuti approfondimenti, ecco, la situazione in cui noi ci troviamo, che è, come ripeto, particolare. Abbiamo fatto delle sperimentazioni, queste hanno portato a determinare praticamente l'assenza di acqua in paesi, città anche grosse come Treviso, che andrebbero sicuramente in grosse difficoltà con l'applicazione di questa normativa così come è concepita. Avremo interi territori senza acqua, anche l'aspetto esteriore del nostro ambiente sicuramente sarebbe destinato molto a creare. Molto probabilmente regredirebbe fino al tempo in cui non c'era l'acqua, prima che fosse portata e questo territorio prima che fosse diciamo, fornito d'acqua artificialmente non era abitato, non era abitabile. Quindi ci vuole una grossa attenzione all'applicazione di questa normativa. Partiamo da qua per lanciare un ulteriore segnale di attenzione, perché l'applicazione di questa norma prevista nella direttiva quadro acque, che ormai è del 2000, quindi pensate che siamo in ritardo di 21 anni, rischia di creare un grande problema nel rapporto fra territori e quindi attività economiche, utilizzatori della risorsa idrica e il fiume come ecosistema. E il deflusso ecologico è proprio una formula che dovrebbe lasciare più acqua nei fiumi per garantire gli habitat in maniera molto più consistente, però nell'uso della risorsa idrica purtroppo si inseriscono gli utilizzatori, dagli utilizzatori idroelettrici fino a quelli che hanno la prima priorità, che è l'uso agricolo. E questo rapporto fra territorio e fiume verrà discusso proprio oggi. Sarà il preludio di un importante evento che realizzeremo a settembre, sempre in Veneto. Sarà un evento nazionale dove coinvolgeremo tutte le autorità d'Italia, sia dalle autorità di distretto che alle organizzazioni agricole che ai consorzi di bonifica, compreso il Parlamento, per discutere, appunto, i ministeri, per discutere di questo problema che entro fine anno dovrà vedere una soluzione, perché dall'anno prossimo la direttiva pone l'applicazione di questa direttiva. Per quanto riguarda questo tema affrontato oggi del deflusso ecologico, come Regione abbiamo intanto portato avanti alcune sperimentazioni per poter dimostrare che un'applicazione rigida di questa direttiva crea un impatto particolarmente negativo in Veneto. Ci siamo interessati in particolare con la nostra società, che è ARPAV, però allo stesso tempo anche confrontandoci con gli studi che ha portato avanti anche Ambi Veneto, in particolare il Consorzio di Bonifica Piave, il Consorzio di Bonifica Brenta, ma anche Enel Green Power Nord-Est per quanto riguarda gli studi anche dell'impatto dal punto di vista idroelettrico e anche sui laghi di montagna. Quindi la Regione fa un po' da coordinamento anche per questo tavolo, insomma, di concertazione, di valutazione di questi studi, per poi confrontarsi con l'autorità di distretto Alpi Orientali per poter, speriamo, un'applicazione meno rigida di questa direttiva per il nostro Veneto. Oggi dobbiamo investire per il futuro. I cambiamenti climatici si possono gestire, si possono combattere, usiamo questo termine, investendo in capacità tecniche, investendo in tecnologia, agricoltura 4.0, sia dal punto di vista del monitoraggio, quindi sistemi satellitari, ma anche nuovi sistemi irrigui che ci permettono di sprecare meno acqua, perché effettivamente va gestita bene, salvaguardando, difendo il mio settore, salvaguardando l'agricoltura, ma difendendo l'agricoltura si difende anche tutta la popolazione, tutti quanti i cittadini. Investimenti oculati che penso tra la componente tecnica della Regione Veneto, tra l'Ambi, che ha grande e profonda conoscenza del territorio,
e anche il sistema universitario. Qui questa mattina avevamo l'Università di Padova con il prorettore, quindi mettendo assieme tutte quante queste eccellenze e prendendo spunto anche delle esperienze del passato, credo che sicuramente verrà fatto un ottimo lavoro.